Volare, oh oh, cantare, oh oh, nel blu dipinto di blu, felice di stare quassù. Sono il codi rosso e volo a più non posso, mi diverto come un pazzo, volo e canto sono matto. Cicciop, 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 cicciop. Oh, ecco un albero, volerò lassù, e poi canterò, canterò e canterò. Cicciop, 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 cicciop. Ma ecco arrivare un gatto, e i gatti si sa che mangiano i codi rossi. Alza la testa e lo vede lassù, e gli viene un certo langurino. Il codi rosso volò e volò, finché sul cespuglio si posò. E cantò, e cantò, e cantò. Cicciop, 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 cicciop. Cicciop, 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 cicciop. Buongiorno codi rosso, come canti bene? Vieni più vicino, che ti faccio vedere la punta del codino. Non ci penso nemmeno. Anzi, se che ti dico me ne volo via. Ma dove vai? Vado a dire buongiorno a me, e a cantarle una bella canzone. Cicciop, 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 cicciop. Il codi rosso se ne volò via, e alla volpe non rimase altro che guardarlo, pancia vuota ma orecchie piene di melodia. Il codi rosso volò, volò, e su un albero arrivò. Ma su quell'albero c'era uno spalvielo che se lo voleva pappare. Cicciop, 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 cicciop. Come canti bene? Vieni qui vicino. No, devo andare. Ma dove vai? Vado a dare il buongiorno al re, e a cantargli una bella canzone. Cicciop, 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 cicciop. Dove vai? Torna indietro, gioca un po' con me. Ma il codi rosso se ne volò via, andando verso il castello. Volò, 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 e sul ramo si posò. E si mise a cantare allegramente. Cicciop, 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 cicciop. Ecco arrivare un ragazzo che se lo vuole acchiappare. Poverino, povero uccellino. Beh, non è detto che ci riesca. Aaaahhh, vediamo un po'. Ecco di rosso, vieni un po' qua, ho voglia di giocare con te Lo chiederò dentro una gabbia e lo costringerò a cantare solo per me Cantirà così, cia-ci-cio-ciu Non ci penso nemmeno a venire da te Perché, perché, perché? Devo andare a cantare dal re No, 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 sono io il tuo re Non credo proprio, me ne vado, ciao, ciao No! Codirosso se ne volò via E finalmente arrivò il castello del re Il codirosso si posò sulla finestra del re Buongiorno codirosso, quel vento ti porta fino a me? Il vento del canto Del canto melodioso Sono venuto a dare il buongiorno e a cantare per te Il codirosso si mise a cantare la canzone più bella che conosceva Cicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicic E il codi rosso con il suo canto risvegliò i sorrisi di tutti. Oh, che dolce canto, anche il mio cavallo è contento. Oh, apri le finestre e sento questo meraviglioso cinquettare. Oh, chi mi ha svegliato? Oh, senti che meraviglia! Cosa è questo rumore? Ah, il cucciolino che canta. Oh, vorrei imparare anch'io a cantare così bene. Oibò, oibi, ma che cos'è questa voce qui? Bellissima! Ma che meraviglia, adesso è primavera! E il codi rosso cantò e tutto il castello felice diventò po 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 E tutti quanti si misero ad ascoltare E fu una giornata meravigliosa per tutti Il codi rosso cantò così bene che il re chiamò la principessa Principessa, hai sentito? Oh, sì, la finanzieremo con la nostra fringuellina Oh, che meravigliosa fringuellina Oh, che bellissimo codi rosso E i due si innamorarono Si sposarono E vissero per sempre Felici e cantanti! E vissero per sempre Grazie per la visione!